Prima per Ile, dedicata ad una vincitrice di Hox come Fersa Linea. Partiti! In vantaggio Canal Grande, davanti a Cindi di Gallese, Lorando Inri, Slocamer, Parminion, I Magolai, Mujahidbon, Rampafirran e Ani Givermondi. All'inizio della prima curva, in vantaggio Canal Grande, davanti a Cindi di Gallese, Slocamer, Lorando Iveni, con all'esterno Parminion, seguono I Magolai, Mujahidbon, Rampafirran e Ani Givermondi. Al termine della prima curva, prosegue in vantaggio Canal Grande, davanti a Cindi di Gallese, Slocamer, Parminion, I Magolai, Florando Iveni, Mujahidbon, Rampafirran e Ani Givermondi. Dopo mille metri di corsa, passa Parminion, davanti a Canal Grande, Slocamer, Sindi di Gallese, I Magolai, Lorando Iveni, Mujahidbon, Rampafirran e Ani Givermondi. All'inizio della seconda curva, Parminion e Canal Grande conducono davanti a Slocamer, i Magolai, i Magolai, Sindi di Gallese, Rampafirran, Lorando Iveni, Mujahidbon e Ani Givermondi. Poco prima dell'ingresso, in vantaggio Parminion, davanti a Canal Grande, Slocamer e I Magolai. I cavalli entrano in dirittura. Copparminion in vantaggio, davanti a Slocamer, Canal Grande, Perlini interne, I Magolai, Rampafirran e Ani Givermondi. Lorando Iveni è in vantaggio lungo la corda, Canal Grande, attaccato all'esterno da Slocamer, a centropista I Magolai e Ani Givermondi. Passa a Slocamer davanti a I Magolai, Ani Givermondi, passa a I Magolai davanti a Slocamer, Ani Givermondi e Lorando Iveni e Ani... Arrivo serratissimo, arrivo serratissimo, non pronunciamoci ancora Stefano, non so se ti serva la linea per andare di corsa da qualche altra parte. No, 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 possiamo rileggere tranquillamente. Bene, e allora con l'aiuto di Laurette Pomponi rileggiamola da un'altra inquadratura. Io sul palo mi sono affacciato proprio per guardare, mi era sembrato che avesse salvato la pelle Slocamer, ma da questa immagine non credo proprio. E I Magolai, il cavallo di Piero e di Gabriele, e soprattutto di Ivano Bucatella, che è andato... Però ma accidenti, che meraviglioso arrivo! Che meraviglioso arrivo!